Anche se ci hanno impoverito, noi non condividiamo la filosofia secondo cui tutto è vendibile, basta pagare. Io credo che questo sia un altro punto di riflessione molto importante. In ogni caso, se è vero che siamo impoveriti, è anche vero che prima di vendere i gioielli di famiglia si fa una politica economica seria, partendo dai tagli delle spese superflue, eliminando i capricci del nostro Presidente. È su questo che voglio anche aggiungere che sulla generosità del nostro Presidente sceicco molto ci sarebbe da dire per il suo elargire soldi pubblici sottratti ai nostri poveri, ai nostri studenti indebitati, ai nostri malati e disoccupati, talvolta soldi pubblici sperperati per soddisfare il narcisismo del nostro Presidente, pagando per propagandare la sua immagine personale e per gratificare affascinanti fanciulle come Caterina Murino. Io vorrei sapere, ed è un diritto dei sardi sapere, quanto il nostro Presidente ha pagato perché questa brava attrice indossasse un costume sardo da esibire sul Corriere della Sera. Non stiamo chiedendo cose illegittime. Così pure alla Santanchè, è stato generoso anche con la Santanchè, anche con un'agenzia di modelle, la Venus Dea.